Mi raccomando, non essere violento, è la prima volta. Non temere, caro. Se tu sapessi quanto mi hai fatto soffrire quando mi hai rubato le scarpe... Spiace. E se tu stai con me, un mare di scarpe ti regalo. C'hai anche le pinne? Certo, mio caro. C'ho anche le pinne, tutte per te. Scusa, scusa un momento. Ma dove vai? Vado a chiedere a mia mamma il permesso di venire a vivere con te. Ma dove vai? Attendimi, torno presto. Grazie.